Stefano De Martino è volato a New York per trascorrere delle vacanze stupende con il figlio Santiago e ha pubblicato sulle sue storie Instagram una gag molto divertente proprio con lui. Nel video si vede uno schermo con una paperella di plastica nella vasca da bagno, la voce fuori campo di Stefano che in napoletano dice l'acqua è poca e Santiago che risponde, sempre napoletano, è a pavero non galleggia. I due scoppiano immediatamente a ridere ma i fan, soprattutto quelli napoletani, hanno colto un significato nascosto dietro alla gag molto divertente. Il detto napoletano sta a dire che le cose vanno veramente male in quanto mancano i beni essenziali per portare a termine i piani. Sarà un messaggio velato, intanto Stefano e Santiago continuano la loro vacanza americana insieme tra risate e scoperte artistiche.